Lucia Bolani di Firenze, San Piero assieme. È tratto dal lettera all'analfabeto. Allora, l'ho scelto perché il libro di quest'anno io diciamo il messaggio di un sogno, quindi mi è venuto in mente. Avevo pensato anche a Gramellino, fai persone, Ogni sogno è un pezzo di dolore che noi strappiamo ad altri esseri. Nessuno ha mai scritto, dipinto, scolpito, modellato, costruito o inventato se non per uscire letteralmente dall'inferno. Per il teatro, come per la cultura, ciò che conta è dare un nome alle ombre e guidarle. Bisogna fare uno sforzo per risalire il corso delle cose e capovolgere gli eventi. Con purezza e sincerità, di fronte a noi stessi, perché vivere non è seguire come pecore il corso degli eventi, nel solito tran di questo insieme di idee, di gusti, di percezioni, di desideri, di disgusti che confondiamo con il nostro io e dei quali siamo appagati senza cercare oltre, più lontano. Vivere e superare se stesso, mentre l'uomo non sa fare altro che lasciarsi andare.